Di questi tempi capita spesso di sentir parlare di connettività FWA, ossia Fixed Wireless Access, ossia la trasmissione della connessione internet attraverso onde radio. E quindi, detto in parole povere, senza che un cavo in fibra ottica o in rame arrivi direttamente fino a casa nostra. E di questo se ne parla sia in relazione all'arrivo futuro, ma non troppo futuro come vedremo in questo video, del 5G, Fixed Wireless Access, ma anche perché nei piani di copertura delle aree grigie e nere è stata prevista proprio questa tecnologia e nemmeno una percentuale così bassa, visto che dovrebbe ricoprire alla fine del progetto delineato ben il 28% delle connettività. E quindi nel video di oggi andremo quindi a fare un po' un'analisi di quella che è l'evoluzione tecnologica delle soluzioni FWA, arrivando anche a vedere quando potremmo aspettarci nel nostro paese l'arrivo di connettività 5G Fixed Wireless Access. E per fare questo partiamo da due sperimentazioni realizzate da Qualcomm. Due sperimentazioni che tra l'altro hanno fatto entrambe registrare dei record particolarmente importanti per quelle che sono le caratteristiche e quindi i futuri utilizzi del Fixed Wireless Access. La prima è avvenuta il 20 giugno 2020 in Australia, dove Qualcomm in collaborazione con Ericsson e Casa System hanno completato la prima connessione 5G a onde millimetriche ad ampio raggio al mondo, arrivando a coprire una distanza di 3,8 km tra il trasmettitore e il ricevitore. E questo è un risultato che non va assolutamente sottovalutato, perché finora in condizioni normali si parlava di un raggio di copertura di circa 1 chilometro e stiamo quindi parlando di un risultato che in un certo senso quadruplica circa questo risultato. Purtroppo però riguardo di questa sperimentazione non sono stati resi pubblici i dettagli tecnici e non sappiamo quindi per esempio quale frequenza è stata utilizzata. Diciamo che visti i risultati raggiunti è probabile che sì si siano usate onde millimetriche, ma a frequenze basse rispetto a quello che è il range delle onde millimetriche, che a livello teorico dovrebbe essere dai 30 ai 300 GHz, ma si suppone sia stata usata un 28 GHz di frequenza. E allo stesso modo, e non meno importante, non è stato reso noto la qualità del segnale che è stato ricevuto dal ricevitore e di conseguenza quali sarebbero state quindi le possibili velocità raggiungibili. Perché è chiaro, se ok, copriamo 4 km di distanza, ma questa connettività viaggia a 5 megabit al secondo, diventa poco rilevante. Ma questa sperimentazione è stata comunque molto importante, perché a partire da questi risultati ecco che qualche giorno fa negli Stati Uniti, sempre Qualcomm in collaborazione con Ericsson e US Cellular, in questo caso, hanno annunciato il collegamento di una connessione 5G a onde millimetriche per una distanza di 5 km tra il ricevitore e il trasmettitore. Ed in questo caso, a differenza della prima sperimentazione, ecco che abbiamo almeno il dettaglio tecnico a riguardo delle prestazioni e si parla quindi di un raggio di copertura di 5 km con una velocità di download al ricevitore superiore ai 100 megabit per secondo. Risultato che tra l'altro è stato raggiunto in condizioni praticamente reali, visto che è stata utilizzata una rete 5G commerciale. E per quanto riguarda l'hardware, ecco che la CPE, quindi il ricevitore della connessione FWA, aveva installato al suo interno lo Snapdragon X55, che spesso abbiamo visto anche inserito all'interno di processori che poi saranno inseriti all'interno degli smartphone, con abbinata anche il modulo antenna QTM527 a onde millimetriche. Modulo che ha svolto un ruolo chiave all'interno di questa sperimentazione, visto che è proprio lui che ha permesso, attraverso la sua evoluzione tecnologica, un'ottima ricezione del segnale anche a queste distanze. Di fronte a questi risultati non si può quindi sicuramente rimanere indifferenti e in un certo senso questi permettono di cambiare un po' la prospettiva che si era avuta finora a riguardo dell'utilizzo delle onde millimetriche, che sembravano nella pratica poter coprire delle distanze veramente molto ridotte
rendendo quindi l'implementazione di reti o servizi a onde millimetriche particolarmente costosi nel caso si volesse raggiungere una copertura soddisfacente. Non dimentichiamoci che, per esempio, in un video di solo un annetto e mezzo fa stavamo parlando di come la prima rete a onde millimetriche di Verizon negli Stati Uniti fosse in grado di coprire per ciascuna cella in media 27 indirizzi con una copertura effettiva dell'antenna stessa di 150 metri. E invece l'evoluzione tecnologica nel corso di questo anno e mezzo, sia dell'hardware ma anche delle reti stesse 5G, ha permesso di raggiungere questi risultati che eleggono senza ombra di dubbio il 5G Fixed Wireless Access come una delle soluzioni migliori per la copertura con banda ultralarga delle aree rurali, le cosiddette aree bianche, se guardiamo al nostro paese, dove portare la fibra ottica è senza ombra di dubbio proibitivo a livello di costi o comunque anche a livello di tempi di implementazione. Ma ovviamente non solo per questo, non dobbiamo per esempio dimenticare le aziende, le piccole e medie imprese che si trovano in zone particolarmente remote o isolate che allo stato attuale delle cose, per poter essere servite da banda ultralarga, devono per forza di cose sostenere dei costi ingenti per, nella maggior parte dei casi, farsi portare una fibra ottica dedicata. E questo ruolo cruciale che il Fixed Wireless Access avrà nei prossimi anni emerge anche dalle analisi, per esempio, di Ericsson nell'ultimo Mobility Report 2020, dove a fronte di 51 milioni di connettività Fixed Wireless Access alla fine del 2019, ci si aspetta che diventino ben 160 milioni entro il 2025, con il traffico dati FWA che dovrebbe arrivare a rappresentare il 25% del traffico mobile su scala globale. Detto tutto questo, quindi, in Italia, a riguardo del Fixed Wireless Access, ma soprattutto del 5G Fixed Wireless Access, come siamo messi? Beh, in Italia da questo punto di vista siamo messi davvero bene e potremmo essere quasi sicuramente pionieri in questa tecnologia, visto che anche nel corso dell'IFA 2020 Fastweb è intervenuta durante il keynote di Qualcomm per annunciare come lancerà i propri servizi 5G Fixed Wireless Access prima della fine di quest'anno e che soprattutto, così facendo, Fastweb diventerebbe il primo operatore europeo a lanciare servizi 5G Fixed Wireless Access a onde millimetriche. Progetto che poi prevede di coprire entro il 2024 ben 12 milioni di abitazioni fra privati e imprese, raggiungendo praticamente il 45% della popolazione e tra l'altro all'interno di queste 12 milioni di abitazioni ecco che 4 saranno nelle aree bianche, nelle aree a fallimento di mercato del nostro paese e parallelamente a questo, tornando a parlare di record, ecco che TIM, proprio in collaborazione con Qualcomm, ha raggiunto un nuovo record europeo per quanto riguarda le velocità di trasmissioni 5G a onde millimetriche, raggiungendo la velocità impressionante in download di 4 gigabit per secondo, utilizzando onde millimetriche a 26 GHz e superando tra l'altro il record da lei stessa fissato a gennaio 2019, che era stato di 2 gigabit per secondo. E tra l'altro all'interno del comunicato di questo record troviamo anche la chiara intenzione da parte di TIM di offrire un proprio servizio 5G Fixed Wireless Access sul nostro territorio. Al momento non si ha nessuna data ufficiale, non si sa quali saranno i piani di copertura, ma ciò che è certo è che questo servizio targato TIM arriverà e che soprattutto anche in questo caso riguarderà anche le aree bianche del nostro paese. Questa quindi la situazione e le evoluzioni del 5G Fixed Wireless Access in Italia e non solo. E come spesso mi trovo a ripetere, questa tecnologia, soprattutto con l'arrivo del 5G, avrà veramente un ruolo fondamentale all'interno sia del mondo mobile, ma anche e soprattutto all'interno del mondo delle reti fisse, permettendo di portare la banda ultralarga in tutte quelle zone dove ora, per diversi motivi, non era stato conveniente o possibile portarla.